La nonna è morta l'estate scorsa. In mezzo alle sue cose c'era una scatola di alluminio. Tra le foto al suo interno, una ha attirato la mia attenzione. Non sapevo che mia nonna fosse stata a Venezia. Non ho mai parlato molto con lei. Ora me ne pento. Temo di aver perso qualcosa di prezioso. Temo di aver perso. Il tempo pare essersi fermato. Provo una strana sensazione. Come se mi fossi persa in un labirinto. Non so dove mi trovo. Vorrei. Come se mi fossi perso. No. Il tempo pare essersi fermato. Grazie a tutti. La casa è ancora lì, vuota, riempita solo dai suoi ricordi. Eppure qualcosa l'ho trovato. La casa è ancora lì. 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 Ora mi è tutto chiaro. Tornerò a cercarti. La casa è ancora lì. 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 La casa è ancora lì.